Prima notte, Pirandello. Quattro camice, quattro lenzuola, quattro sottane, quattro insomma, di tutto. E quel corredo della figliuola messo su, un filo oggi, un filo domani, con la pazienza d'un ragno, non si stancava di mostrarlo alle vicine. Roba da poverelli, ma pulita. Con quelle povere mani sbiancate e raspose, che sapevano ogni fatica, levava dalla vecchia cassapanca d'abete, lunga e stretta, che pareva una bara, pian piano come toccasse l'ostia consacrata, la bella biancheria, capo per capo, e le vesti, e gli scialli doppi di lana, quello dello sposalizio con le punte ricamate e la frangia di seta fino a terra, e altri tre, pure di lana, ma più modesti. Metteva tutto in vista sul letto, ripetendo, umile e sorridente, roba da poverelli, e la gioia le tremava nelle mani e nella voce. Mi sono trovata sola, sola, diceva, tutto con queste mani, che non me le sento più. Io sotto l'acqua, io sotto il sole, lavare il fiume e in fontana, smallare mandorle, raccogliere olive, di qua e di là per le campagne, far da serva e da acquaiola. Non importa, Dio, che ha contato le mie lagrime e sa la mia vita, mi ha dato forza e salute. Tanto ho fatto che l'ho spuntata e ora posso morire. A quel sant'uomo che mi aspetta di là, se mi domanda di nostra figlia, potrò dirglielo. Sta in pace, poveretto, non ci pensare. Tua figlia l'ho lasciata bene. Guai non ne patirà. Ne ho patiti tanti io, per lei. Piango di gioia. Non ve ne fate. E si asciugava le lacrime. Ma ammantò, con una cocca del fazzoletto nero che teneva in capo, annodato sotto il mento. Quasi quasi non pareva più lei quel giorno. Così, tutta vestita di nuovo, e faceva una curiosa impressione a sentirla parlare, come sempre. Le vicine la lodavano, la commiseravano a gara. Ma la figlia Marastella, già parata da sposa, con l'abito grigio di raso, una galanteria, e il fazzoletto di seta celeste al collo, in un angolo della stanzuccia addobbata alla meglio per l'avvenimento della giornata, vedendo pianger la madre, scoppiò in singhiozzi anche lei. Marastè, Marastè, che fai? Le vicine le furono tutte intorno, premurose ciascuna a dir la sua. Allegra! Oh, che fai? Oggi non si piange! Sai come si dice? Cento lire di malinconia, non pagano il debito d'un soldo. Penso a mio padre, disse allora Marastella, con la faccia nascosta tra le mani. Morto di mala morte, sett'anni addietro, doganiere del porto. Andava con l'untri di notte in perlustrazione. Una notte di tempesta, bordeggiando presso le due riviere, il luntro si era capovolto, e poi era sparito, con tre uomini che lo governavano. Era ancora viva in tutta la gente di mare, la memoria di questo naufragio. E ricordavano che Marastella, a corsa con la madre, tutte e due urlanti, con le braccia levate tra il vento e la spruzzaglia dei cavalloni, in capo alla scogliera del nuovo porto, su cui i cadaveri dei tre annegati erano stati tratti dopo due giorni di ricerca disperate, invece di buttarsi ginocchioni presso il cadavere del padre, era rimasta come impietrita, davanti a un altro cadavere, mormorando con le mani incrociate sul petto «Ah! Amor mio! Amore mio! Ah! Come ti sei ridotto!» Ma ammantò i parenti del giovane annegato, la gente a corsa, erano restati, quell'inattesa rivelazione. E la madre dell'annegato, che si chiamava Tino Sparti, vero giovane d'oro, poveretto, sentendola gridare così, le aveva subito buttato le braccia al collo e se l'era stretta il cuore, forte, forte, in presenza di tutti, come per farla sua, sua e di lui, del figlio morto, chiamandola con alte grida «Figlia! Figlia!» Per questo ora le vicine, sentendo dire a Marastella «Penso a mio padre», si scambiarono uno sguardo d'intelligenza, commiserandola in silenzio. «No! Non piangeva per il padre, povera ragazza, o forse piangeva sì, pensando che il padre, vivo, non avrebbe accettato per lei quel partito che alla madre, nelle misere condizioni in cui era rimasta, sembrava ora una fortuna». Quanto aveva dovuto lottare, ma ammantò, per vincere l'ostinazione della figlia. «Mi vedi? Sono vecchia ormai, più della morte che della vita. Che speri? Che farai sola, domani, senza aiuto, in mezzo a una strada?» «Sì, la madre aveva ragione, ma tant'altre considerazioni faceva lei, Marastella, dal canto suo. Brav'uomo sì, quel don Lisi Chirico, brav'uomo sì, quel don Lisi Chirico che le volevano dare per marito. Non lo negava, ma quasi vecchio e vedovo per giunta. Si riammogliava, poveretto, più per forza che per amore dopo un anno appena di vedovanza, perché aveva bisogno di una donna lassù che badasse alla casa e gli cucinasse la sera. Ecco perché si riammogliava. «Che te ne importa?» le aveva risposto la madre. «Questo anzi deve affidarti. Pensa da uomo assennato. Vecchio, non ha ancora quarant'anni. Non ti farà mancare mai nulla. Ha uno stipendio fisso, un buon impiego. Cinque lire al giorno, una fortuna. Ah sì, bell'impiego, bell'impiego!» Qui era l'intoppo, ma Mantolo aveva capito fin da principio della qualità dell'impiego del De Chirico. E una bella giornata di maggio aveva invitato alcune vicine. Lei, poveretta, ha una scampagnata lassù, sull'altipiano sovrastante il paese. Don Lisi Chirico, dal cancello del piccolo, bianco cimitero che sorge lassù, sopra il paese, col mare davanti e la campagna dietro, scorgendo la comitiva delle donne, gli aveva invitati ad entrare. «Vedi, cos'è?» «Pare un giardino con tanti fiori», aveva detto Mamma Antò a Marastella dopo la visita al Campo Santo. «Fiori che non appassiscono mai!» E qui, tutto intorno, campagna. «Se sforgi un po' il capo dal cancello, vedi tutto il paese ai tuoi piedi e senti il rumore, le voci. E hai visto che bella cameretta bianca, pulita, piena d'aria?» di porta e finestra la sera, accendi il lume e sei a casa tua, una casa come un'altra. «Che vai pensando?» E le vicine dà il canto loro. «Ma si sa, e poi tutto è abitudine, vedrai. Dopo un paio di giorni non ti farà più impressione. I morti del resto, figliuola, non fanno male. Dai, vivi, devi guardarti. E tu, che sei più piccola di noi, ci avrai tutte qua, a una a una. Questa è la casa grande e tu sarai la padrona e la buona guardiana». Quella vista lassù, nella bella giornata di maggio, era rimasta nell'anima di Marastella come una visione consolatrice durante gli undici mesi del fidanzamento. A essa era richiamata col pensiero nelle ore di sconforto, specialmente al sopravvenire della sera quando l'anima le si oscurava e le tremava di paura. S'asciugava ancora le lacrime quando Don Lisi Chirico si presentò sulla soglia con due grossi cartocci sulle braccia, quasi irriconoscibile. «Madonna!» gridò Mamantò. «E che avete fatto, santo cristiano?» «Io?» «Ah, sì, la barba!» rispose Don Lisi con un sorriso squallido che gli tremava smarrito sulle larghe e livide labbra nude. Ma non sarà solamente raso, Don Lisi, sarà anche tutto incicciato, tanto ispida e forte che aveva radicata la barba in quelle gote cave che or gli davano l'aspetto d'un vecchio capro scorticato. «Io, io!» «Te l'ho fatta radere! Io!» si affrettò a intromettersi sopravenendo tutta scalmanata Don Nela, la sorella dello sposo, grassa e impetuosa. Recava sotto lo scialle alcune bottiglie e pareva entrando che ingombrasse tutta quanta la stanzuccia con quell'abito di seta verde pisello che frusciava come una fontana. La seguiva il marito magro come Don Lisi taciturno e imbronciato. «Ho fatto male!» seguita quella liberandosi dello scialle. «Deve dirlo la sposa!» «Dov'è?» «Guarda, Lisi!» «Te lo dicevo io!» «Piange!» «Hai ragione, figliola mia! Abbiamo troppo tardato!» «Colpa sua!» «Di Lisi!» «Me la rado?» «Non me la rado!» «Due ore per risolversi!» «Di un po'! non ti sembra più giovane così con quei pelacci bianchi il giorno delle nozze?» «Me la farò ricrescere!» disse Chirico interrompendo la sorella e guardando triste la giovane sposa. «Sembro vecchio lo stesso e per giunta più brutto!» «Uomo è uomo, asinaccio! E non è né bello né brutto!» sentenzò allora la sorella stizzita. «Guarda intanto, l'abito nuovo!» «Lo incigni adesso!» «Peccato!» e cominciò a dargli manacce sulle maniche per scuoterne via la sfarinatura delle paste che gli reggeva ancora nei due cartocci. Era già tardi. Si doveva andare prima al municipio per non fare aspettare l'assessore, poi in chiesa e il festino doveva essere finito prima di sera. Don Lisi, zelantissimo nel suo ufficio, si raccomandava, tenuto sulle spine specialmente dalla sorella intrigante e chiassona, massima dopo il pranzo e le abbondanti ribagioni. «Ci vogliono i suoni! Si è mai sentito uno sposalizio senza suoni! Dobbiamo ballare! Mandate per Sidoro l'orbo, chitarre e mandolini!» Strillava tanto che il fratello dovette chiamarsela in disparte. «Smettila, Nela, smettila! avresti dovuto capirlo che non voglio tanto chiasso!» La sorella gli sgranò in faccia due occhi così. «Come? Anzi, perché?» Don Lisi aggrottò le ciglia e sospirò profondamente. «Pensa che è appena un anno che quella poveretta!» «Ci pensi ancora davvero?» lo interruppe Don Manela con una sghignazzata. «Se stai riprendendo moglie!» «Oh, povera annunziata!» «Riprendo moglie!» disse Don Lisi socchiudendo gli occhi e impallidendo. «Ma non voglio né suoni né balli! Ho tutt'altro nel cuore!» E quando parve a lui che il giorno inchinasse al tramonto pregò la suocera di disporre tutto per la partenza. Lo sapete? Debbo suonare l'Ave Maria lassù! Prima di lasciarla a casa Marastella aggrappata al collo della madre scoppiò di nuovo a piangere a piangere che pareva non la volesse finir più. Non se la sentiva non se la sentiva di andar lassù sola con lui. «T'accompagneremo tutti noi!» «Non piangere!» la confortava la madre. «Non piangere!» «Sciocchina!» Ma piangeva anche lei e piangevano anche tant'altre vicine. Partenza amara!» Solo donna Nela la sorella del Chirico più rubiconda che mai non era commossa. Diceva di aver assistito a dodici sposalizi e che le lacrime alla fine come i confetti non erano mancate mai. Piange la figlia nel lasciare la madre piange la madre nel lasciare la figlia si sa un altro bicchierotto per sedare la commozione e andiamo via che lisi ha fretta! Si misero in via parevano un mortorio anziché un corteo nuziale e nel vederlo passare la gente affacciata alle porte alle finestre o fermandosi per via sospirava povera sposa! Lassù sul breve spiazzo dinnanzi al cancello gli invitati si trattennero un poco prima di prender commiato a esortare Marastella a far buon animo il sole tramontava e il cielo era tutto rosso di fiamma e il mare sotto ne pareva arroventato dal paese sottostante saliva un vocio incessante indistinto come d'un tumulto lontano e quelle onde di voci rissose venivano contro il muro bianco vanivano contro il muro bianco grezzo che cingeva il cimitero perduto lassù nel silenzio lo squillo aereo argentino della campanella suonata da Don Lisi per annunziare l'ave fu come il segnale della partenza per gli invitati a tutti parve più bianco udendo la campanella quel muro del campo santo forse perché l'aria sarà fatta più scura bisognava andar via per non far tardi e tutti presero a licenziarsi con molti auguri alla sposa restarono con Marastella stordita e gelata la madre e due fra le più intime amiche su in alto le nuvole prima di fiamma erano divenute ora fosche come di fumo volete entrare disse Don Lisi alle donne dalla soglia del cancello ma subito manmantò con una mano gli fece segno di star zitto ed aspettare ma Marastella piangeva scongiurandola tra le lacrime di riportarsela giù in paese con sé per carità per carità non gridava che lo diceva così piano e con tanto tremore nella voce che la povera mamma si sentiva strappare il cuore il tremore della figlia lei lo capiva era perché dal cancello aveva intraveduto l'interno del campo santo tutte quelle croci là su cui calava l'ombra della sera Don Lisi andò ad accendere il lume nella cameretta a sinistra dell'entrata volse intorno lo sguardo per vedere se tutto era in ordine e rimase un po' incerto se andare o aspettare che la sposa si lasciasse persuadere dalla madre ad entrare comprendeva e compativa aveva coscienza e la sua persona triste invecchiata imbruttita non poteva ispirare alla sposa né affetto né confidenza si sentiva anche lui il cuore pieno di lacrime fino alla sera avanti si era buttato ginocchioni a piangere come un bambino davanti a una crocetta di quel campo santo per licenziarsi dalla sua prima moglie non doveva pensarci più ora sarebbe stato tutto di quest'altra padre e marito insieme ma le nuove cure per la sposa non gli avrebbero fatto trascurare quelle che da tant'anni si prendeva amorosamente di tutti coloro amici o ignoti che dormivano lassù sotto la sua custodia lo aveva promesso a tutte le croci in quel giro notturno la sera avanti alla fine marastella si lasciò persuadere ad entrare la madre chiuse subito la porta quasi per isolare la figlia nell'intimità della cameretta lasciando fuori la paura del luogo e veramente la visita degli oggetti familiari parve confortasse alquanto marastella su levati lo scialle disse manmantò aspetta te lo levo io ora sei a casa tua la padrona aggiunse don lisi timidamente con un sorriso mesto e affettuoso lo senti riprese manmantò per incitare il genero a parlare ancora padrona mia è di tutto continuò don lisi lei deve già saperlo avrà qui uno che la rispetterà e le vorrà bene come la sua stessa mamma e non deve aver paura di niente di niente di niente si sa incazzò la madre che è forse una bambina più che paura le comincerà tanto da fare adesso è vero è vero ma la stella chi no più volte il capo affermando ma appena manmantò e le due vicine si mossero per andar via ruppe di nuovo in pianto si buttò di nuovo al collo della madre aggrappandosi questa con dolce violenza si sciolse dalle braccia della figlia le fece le ultime raccomandazioni d'aver fiducia nello sposo e in dio e andò via con le vicine piangendo anche lei ma la stella restò presso la porta e la madre uscendo aveva raccostata e con le mani sul volto si sforzava di soffocare i singhiozzi rompenti quando un alito d'aria schiuse un poco silenziosamente quella porta ancora con le mani sul volto e la non se ne accorse ne parve invece che tutto a un tratto chissà perché le si aprisse dentro come un vuoto delizioso di sogno sentì un lontano tremulo scampanellio di grilli una fresca inebriante fragranza di fiori si tolse le mani dagli occhi intravide nel cimitero un chiarore più che d'alba che pareva incantasse ogni cosa la immobile e precisa Don Lisi accorse per chiudere la porta ma subito allora Marastella rapprividendo e restringendosi nell'angolo tra la porta il muro gli gridò per carità non mi toccate Don Lisi ferito da quel moto istintivo di ribrezzo restò non ti toccavo disse volevo richiudere la porta no no riprese subito Marastella per tenerlo lontano lasciatela pure aperta non ho paura e allora balbettò Don Lisi sentendosi cadere le braccia in silenzio attraverso la porta semichiusa giunse il canto lontano di un contadino che ritornava spensierato alla campagna lassù sotto la luna nella frescura tutta impregnata dell'odore del pieno verde falciato da poco se vuoi che passi riprese da un Lisi avvilito profondamente amareggiato vado a richiudere il cancello che è rimasto aperto ma la stella non si mosse dall'angolo in cui si era ristretta Lisi Chirico si recò lentamente a richiudere il cancello stava per rientrare quando se la vide venire incontro come impazzita tutta un tratto dov'è dov'è mio padre ditemelo voglio andare da mio padre eccomi perché no è giusto ti ci conduco le rispose egli cupamente ogni sera io faccio il giro prima di andare a letto obbligo mio questa sera non lo facevo per te andiamo non c'è bisogno di lanternino c'è la lanterna del cielo e andarono per i vialetti inghiaiati tra le siepi di spigo fiorite spiccavano bianche tutti intorno nel lume della luna le tombe gentilizie e nere per terra con la loro ombra da un lato come a giacere le croci di ferro dei poveri più distinto più chiaro veniva dalle campagne vicine il tremulo canto dei grilli e da lontano il borboglio continuo del mare qua disse il chirico indicando una bassa rustica tomba su cui era murata una lapide che ricordava il naufragio e le tre vittime del dovere c'è anche lo sparti aggiunse vedendo cadere marastella in ginocchio innanzi alla tomba singhiozzante tu piangi qua io andrò più là non è lontano la luna guardava dal cielo il piccolo campo santo sull'altipiano lei sola vide quelle due ombre nere sulla ghiaia gialla d'un vialetto presso due tombe in quella dolce notte d'aprile don lisi chino sulla fossa della prima moglie singhiozzava nunzia nunzia mi senti